Dai, ma facendo il giusto, sai che ti seguo Dai, va là, va là a caslino a girare Dai, va là, pinguino Fattene Asperia, oh Devo rifarla Ma facca miseria E' stupido, seconda No, ma va No, ma va Non dovevi scendere Di qua, ma dove cazzo andate? Ma dove cazzo andate? Vieni di qua, dai, vieni Seguimi, spampi, seguimi Ma è il bastardo Questa, vai, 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 vai Vai, vai, vai Vai, vai, vai ho perso il peso che tirato che tirato, che moto, che artigli troppo che mi dà bastino con il troncone si va bene ma quello lì l'hai fatto giusto tu di là quando lo fai anch'io lo facevo qua, devi farlo qua, cioè deve arrivare storto come lo fa lui si così mi cade addosso vedi che appoggia qua e lo butta su, se invece lo fai di qua ti fermi io non lo so i stabilizzatori lo salvano no di qua, perché di qua? di là vieni su vieni su vieni su vieni su e giri giù esci di qua e viene a finirla qua piano e lì e lì discafai cuba as allo no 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 no